Pochi giorni fa mi chiama uno dei miti della mia vita, Enzo Avitabile, uno dei più grandi studiosi della lingua napoletana. Ebbene, insieme a lui abbiamo discusso di una antica locuzione napoletana. Ma parla un work for more, sin work for more, ovvero sei un maiale al di fuori della sua stalla. Beh, la morra in generale è un assembramento di persone, è la mandria, vedi che la morra è gente la bascia, però in senso estensivo la morra è anche il gruppo di animali nella stalla e quindi la stalla, la porcilaia. Ma quindi il modo di dire è geniale, non solo sei un porco, quindi sei un maiale, una persona lurida, ma sei anche a disagio perché sei al di fuori del tuo ambiente naturale. Sinu porche for more. Oggi quindi parliamo di porco e dintorni. Povero porco sempre offeso, sempre vilipeso, tu sei un maiale, sei un porco, lurido, sporco, privo di ogni valore morale, per carità. Però poi quando il maiale è morto e se ne fanno salsicce e salami e prosciutti, allora il maiale è buono? Sì, ed allora è un po' come la questione dell'avaro, del pirchio. Quando in vita il pirchio è sempre criticato, chi è una galletta di Castellammare, non caccia mai una lira, però poi dopo la morte, quando gli eredi trovano una cospicua eredità, allora il pirchio era buono. Infatti c'è un detto napoletano che dice o pirchi o purc, so buono solo troppo morto. Del porco, come è noto, non si butta via nulla, non si buttano nemmeno i peli con i quali una volta si facevano le spazzole, non si butta la pelle con la quale si fa a cotene e delle ottime bracciole di cotica, non si buttava nemmeno il sangue, il quale unito a un doppio strato di cioccolato diventava sanguinaccio. Poi negli anni 90 fu vietato l'uso del sangue di maiale e allora rimase solo il cioccolato, però poi alla fine ugualmente per tradizione lo chiamiamo sanguinaccio. Il porco c'è finanche un numero della smorfia napoletana, 4, porco che io tiro e porco che io metto. E poi il porco entra in 1000 bellissimi paraostieli napoletani, a miso porco ingrassà, quando c'è qualche figlio che fa il parassita, insomma, e vuole solo godere della vita, cresce figli, cresce porci, ecco, di riconoscenza verso i genitori, una mamma è buona per 100 figli e 100 figli non sono buoni per una mamma. Chi le sta facendo carne e porco, insomma si sta arricchendo come a che, ma paro porco in di mela, insomma sta vivendo un momento di grosso valore economico. Chi le muove un porco in mano, cioè sta controllando la situazione. Oppure ricetto porco, manteniamoci pulita. Questo accade quando il più fetente di tutti richiama gli altri alla pulizia, è come dire o ciuccio chiama orecchia longo o cavallo. A Napoli il porco compare finanche accanto a uno dei santi coprotettori della città di Napoli. Sì, parliamo di Sant'Antuono Abate, quello del borgo di Sant'Antuono, il santo del 17 gennaio, quello di Fucarazzi Sant'Antuono, questo rito purificatorio, Sant'Antuono, pigli tu vecchi e dammo nuova. Lui è il protettore dei mestieri legati al fuoco, protettore dell'herpes zoster, che non a caso è detto o fuoche Sant'Antonio, e protettore degli animali. Infatti viene sempre ritratto con questo maiale ed ecco perché, che ne so, quando qualcuno si innamora proprio è una cosa brutta, ma brutta veramente assai, dice Maronnami, mi pare Sant'Antonio che si è innamorato di porca addirittura, ma ti pare? Oppure per esempio, pure quando una coppia è male assortita, essa è brutto, e essa è bella, a Napoli si sa dire, guarda là, ma pare Sant'Antonio porco.